A domani se vuoi campare? Com'è vuoi campare? Gioia ma che te fai per quello che dici? Eri capace pure a dirli in italiano E' tedesco, gliela dici in tedesco Ah non mi hai capito scusi Com'è vuoi campare? Un culo a nasi Oh, che cazzo mi ha successo la faccia? Mi sono aiuto a dormire normale ma svegli questa faccia da coli Fofo ma lei ieri mi ha detto che voleva cambiare look E così l'ho portata all'estetista francese che sta qua all'angolo E lui mi ha detto che faceva di suo gusto Però io non è che sono stato a vedere come l'aveva combinato Io ti avevi detto l'occhiale, no look? E qui al telefono ci vuole parlare Un barbiere? Passamone un po' Pronto? Buonasera, che parla che lupezza di merda di barbiere che sta qua all'angolo? Vendete pure le pizza? No? No perché ci sta scritto in tu pizza Vabbè, ora non è il caso di incazzarsi mister Ma che mister? Che mi chiama Spalletti? Führer mi chiama, no mister? Allora, Adolfo, per gli amici Fofo Allora, Adolfo, per gli amici Fofo Allora, Adolfo, per gli amici Fofo